Ehi ragazzi, benvenuti e benvenuti al mio canale, io sono Magnus, ritorniamo sempre qui con Batman The Total Serious, sempre il terzo episodio, sempre completamente in italiano. Vi lascio come al solito sempre il link in descrizione se avete bisogno di questa traduzione per godervi questo fantastico gioco, soprattutto questa fantastica storia, e poi Catwoman. E vabbè, detto questo naturalmente, ci diciamo come al solito ai saluti e partiamo in successione con Francesco Dell'Hollis, Amadeus35Cortino e Borbino97. Bro, spero che questa avventura vi stai facendo. Naturalmente, come al solito, il video come se lo mette, un bel appoggio su, un bel commento e anche un bel mi piace. Deposito teleferico. Ma che chiave è questa? Sembra tipo una stazione del... terreno. Giustamente. Infatti, io mi preoccuperei se... Ok, quindi iniziamo già che c'è un fantastico cadav... Ah, aspetta, che là ci sta pure qualcosa. Vabbè, guardiamo sto cadavere e vediamo, perché là c'è pure una mappa, eh. E dai, Batman, c'è la mente, però, eh. Ah, sembra. Che c'è? Sì, però c'è sta pure una cosa sul punto, eh. Ah, è come la guardia, è vero. Allora, aspetta, che qua ci sta il solito fischiettino, quindi... Proga modificata. Ok. Non capisco se la possiamo attuare con qualcuno. Non c'è ancora niente, quindi penso che ci dobbiamo, ma, spostare e scoprire altre cose, perché sennò proprio non capiamo niente. Qua c'è una mappa. E quindi? Ah, aspetta, qua ci stanno due cose. Componenti del timer. Ok. Che facciamo? Risaliamo poi al proiettile da quello, scusami. Eh, dai. Eh, dai. Fai bravo. Oh, a volte non capisco perché. Forse bisognebbe muovere il mouse, che è meglio. Ok. E quindi diciamo che non lo toccherei. Ah, quindi vogliamo fare un attentato. Ok, quindi dobbiamo collegare questo. Ok, se me lo fai collegare, vai. Se me lo fai collegare, forse ti sarai grato. Ok, one. Ok. E ci dovrebbe essere questa in maniera reale, che dobbiamo capire come funziona. Vai. Ma pensa di sì, sono due cose. Ok, quindi ci dobbiamo muovere ancora. Aspetta, aspetta. Ah, c'è un'altra cosa ancora qua. Aspetta, da qua. Bairi chimici. Ok, quindi a questo punto mi sa che sia abbastanza parise la cosa. Quindi, tac. Ok. Ah, no, aspetta. Forse con questo. Vai. Ah, ok. E quindi facciamo così. Tac. Penso, con questo dovremmo stare a posto. Aspetta, aspetta, aspetta. Perché forse l'ho collegato. Eh, no, no, aspetta. Questo resto me lo dà. Ok. Questi e questi me li danno. Perfetto. Il problema è che non mi fa collegare questo con questo. Perché, allora. Bairi chimici l'ho fatto. Allora, vediamo un po'. Bairi chimici. Con questo ancora non l'ho collegato, eh. Vediamo un po'. Eh, io già l'ho fatto. Aspetta, comunque guardiamoci un po' intorno anche da quest'altra parte. Che magari... Ecco, infatti qua ci sta un'altra cosa. Che cos'è? Vivaggiamento chimico. Sì, ce ne stanno due veramente. Perdita. Che è? Perfetto. Poi ci sta un'altra cosa, scusami. Col tenitore vuoto. Ce le becchiamo un poco? No. Ok, quindi pari che dobbiamo unire. Questa e questa, devono avere. Tac. E magari ce ne becchiamo un pochetto. Che dici, Batman? No? Sì. Ah, quindi hanno fatto anche un'altra cosa. Aspetta, treno. Che è un prototipo? Ah, no. Ah, quindi fanno una bomba là dentro. Che cavolo. Irrigatore. Eh, non credo neanche io. Massima copertura. Ok. Vai. Non ce la faccio, è arrivata qua. Vai, guarda. Eh, avevamo già capito. Oh. Eh, direi. Eh, tipo un po' più veloce, Batman sarebbe meglio, eh. Che c'è, un barriere di birra, vabbè, che è tua. Allora, iniziamo. Che quasi non è l'ultimo. Che è quel segno? Ok, tu due. Avete questi mix, laddati sotto il treno. Questa. Il loro leader è qui, con Catwoman. Catwoman? She's got more of that absorbing agent. She must have a good reason for being there. Appunto. Mmh. It doesn't sound like she's too happy to be here. She might need your help. We're done here, right? Not yet. No, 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 no. There's no part two of this. I got what you wanted. I'm done. Hai visto? You might as well come out, Batman. I know you're here. No, no way. I did not bring him here. I honored our deal. Oh, I know you did. But now... You're a Lucent. Surrender. And we're waiting for you to see first hand what a critical dose looks like. She joined poor Esther Cobblebot. Death might be preferable. Allora, iniziamo a stare attenti qua. Vabbè, è bastato poco. Aspetta. Attenzione, Batman. Attenzione, Batman. Iniziamo. Il primo l'abbiamo fregato. Ok. Ok. Attenzione, mi stanno beccando alle spalle. Ok. Troppo veloce, non ci arriva così. Ok. Siamo già morti. Attenzione. Ok. Vai di qua. Perfetto. E andiamo. Ok. L'ho becchiato. Allora. Se mi dai il tempo, forse ce la faccio. Ok. A volte siete troppo veloci, non si capisce una mazza. Aspetta, aspetta. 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 Ok. Vai di qua, vai di qua. Just in time? Ciao ragazzo. Fai bravo e beggio. Ok. Addio. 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 No, è chissà la monta, bello. Mi sa che siamo morti? Ma guarda, per te. Aspetta, mettiti qua. E andiamo. Due, due insieme, due insieme. Ammazza. Allora, allora. Aspetta, aspetta. Ok. Troppo veloce. Adesso ne batte, ma... Ok, beccato. Bravo. Andato anche questo. Dovevo essere veloci, eh. Dobbiamo essere veloci. Bravo, batte. Siamo un po' in difficoltà. Che è sto coso? Uh, aspetta, aspetta, aspetta. Aspetta, aspetta. Vai, vai, vai. Vai. Attenzio. Uh, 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 uh. Fantastico. Attenzione, ragazzi. Mi sa che è meglio che ve ne andate. Dai, facciamo risaltare tutti in aria. Tanto ormai sta schiattando, vai. Aspetta, aspetta, ok. Oh! Ai, che c***o! Ai, ya! Uh, ci ha beccato a volo. Grande ca... Uh. Eh, capirai. Ci ha salvato Gattu, ma... Ebbè, giustamente... C***o. C***o. Uh. Scusi. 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 Uh, c***o. Grazie, Gattu che ci ha salvato. No, no, appartamento di Selena. Wow! Scusi. No, vieni Stai qui, ok? Non si muovere Non si muovere Non si muovere Non si muovere Lo potrebbe funzionare con tu butler Ma non comprovi la cosa Stai qui Bravo S**t Tu es un poema, tu esi vesti Tu sai che era stupido, certo? C'è un poema C'è un poema Si muovere Si muovere Si muovere Si muovere Si muovere Si muovere Ah Si muovere Si muovere Si muovere Si muovere Selina C'era il giorno E ce l'ha Si muovere Non flertate Non flertate Speriamo Speriamo che non sia allergico Non credo che ti piace Ok, veramente non ti piace Ma che è quella roba che ci hai dato? Staremo bene Ammazza che fasciatura che ci ha fatto Polchia miseria C'è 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 Ah Non è un fortale che non posso infilizzare Non è tutto quello che sei Penso che è proprio quello che vuoi che le persone credono Hai visto Hai messo di credito in qualcuno che non lo ha dato Ho scoperto da i corrupti come Hill Ma ho scoperto da i buoni anche da i buoni Ma per cosa? Un'altra nuova piaccia e un'altra piaccia sul città Un'altra piaccia è buona ma è che si tratta Allora guarda e guarda Non c'è Non c'è Allora arrivi fuori E provi a cercare questo sentimento Non sei solo, ok? Sono qui per te Grazie bats Dai proviamoci Non si crede Oh Oh Eh dai SĒ Ok ci sta eh Continui a baciarla, cosa cerchi, ti prego Fermati! E' certo che continuiamo a baciarla, dai Ah, pensavo si stessere sfiggendo Porca miseria Aghia la ferita Oh! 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 Voglio guardarti Non dovremmo farlo, permettimi E... Attenzione, io non mi fido Vai di Serena Hai visto? Ma no Oh, che cavolo È dalla nostra parte Ha fatto la preziosa Poi ci sta E basta, no, se ne va Ma non mi fia di Serena Attenzione Ah, no Ci sta veramente Ci sta veramente Porca miseria Eh, vabbè Gattino Mettiti da parte E dormi Porca miseria ragazzi Chi l'avrebbe mai detto Che Catwoman ci sarebbe stato Eh, vabbè Avevo visto che aveva fatto Un po' la gatta morta Vabbè, lasciamo perdere Naturalmente come va a sapere Un bel commento E un bel mi piace Fatemi sapere da vostro E tutto questo Spero come stai Per questo video Mi piace sempre Commentare se ti piace Non ci vediamo Siamo in questo video E... Bye bye Ciao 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 Ciao